bell'altro ragazzi sono jesse e questo nuovo video la mia skin e c'è anche gabbo e siamo di nuovo nelle bedwars io la vedo la tua skin il ponte proprio davanti al letto come dire giusto mi sembra giustissimo gabbo stavolta puoi bardare tu visto che sto io in rec però se non ho i cosi per i ponti non è così per ponteggiare puntiamo subito i diamanti allora andiamo letto bezzato ti sei proprio sprecato oggi avevo voglia di fare io non ho mai giocato a stamattina manco io ma gli smalti sono nascosti bellissimi io ne ho trovato uno io ho anche uno poi mi sono perso anch'io cagliudio tritetti mei rubi che io torno in basso ahhh pink non ci sono due quadri quadri gran baby run the fastest in my pocket ma io ci metto cosa diciamo sti smeraldi per l'ossidiano sono morto non ci credo sono ok che ti sentiamo ragazzi ali digamos air 18 package hello Perché io sto aspettando che Gabbo inizia a fare la Blue Whale per arrivare allo stesso giorno E poi da amichetti ci buttiamo giù insieme Da quanto? Non sentivo questo nome Amichetti? No, Blue Whale! Amichetti! Eh oi, è una cosa che è passata di moda Eh, dopo che l'ho fatta io l'ho fatta tutto Già, bellissimo Non c'è nessuno di più trollerino di chi arriva il cinquantesimo giorno da Blue Whale e riesce pure a sopravvivere Hai visto la balena enorme che c'ho sanguinante? Ti piace? No, non ho capito cosa hai detto Hai visto la balena enorme? Bellissimo Se lo dici laggando proprio il top Vabbè, basta Che poi ci dicono che insultiamo che ci sono persone morte Giusto, break humor Brutta cosa Ah Chi? Neri? Oh, razzista No, black humor è proprio... Eh... Lo s... Ah, non si fa così, Blue Non avere... Ah, è blu, è blu, è blu Io gli faccio quasi, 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 quasi il giro da dietro No! M'ho buttato giù, Gabbo! Diamanti, ora, attacca! Sto andando in base, tanto lui sta venendo da noi No, no, esatto Vabbè, ci abbiamo iniziato a troppo No, hai finito con specie soie Hai specie soie Non le sai manco usare Io piazzo un po' di roba Che questi c'hanno i cesoi I cesoi Vai io a prendere il mister Ma io a solo prendere il diamante Per fare sharpness e le altre cose Io penso... Eh, io sto facendo un giro da dietro ai blu Ah Che stanno andando dal nostro diamante Però Totalmente dettagli futili Visto che sto spaccando il legno E il loro letto No, no, aspetta, il blu è qua Io ero rimasto la porco schifo Era rimasto la partita precedente in cui eravamo noi, blu Hai ucciso Sta arrivando un osso, io Sta arrivando un osso Scappa, scappa, scappa Non c'abbiamo più il letto Non si può uccidere? Mi ha ucciso Però Il bello è che lui mi è andato dal letto Ma perché sta scavando il letto, sto dosso Non ce l'abbiamo il letto, nabbo Vieni qui Aspetta, miglior Ti sto già aspettando Go away Non è bellissimo, l'ho visto da arrivare, tutto convinto Sì, si è estaminato, aspett Non stai tornando, vero Io ho bisogno di una getport E anche di una spada, magari Magari, eh TNT Oh, ma devo smettere di Ok And let's go No, ma siamo solo dieci minuti di registrazione Penso di più Siamo già dieci minuti Eh, penso di più Siamo già morti così Sono già morto così velocemente Ti sto aspettando Sì, sì, ti sto aspettando Ti vedo saltare un capretto Ah Heidi Dove sono i rossi che voglio vendicarmi? No, aspetta Ci hanno otto il blu Per il blu Mi so già I rossi sono accanto il blu Ciao, rosa Eh, bianca Sì, dal tonismo Non, cari Non c'è un ponte Infame Per voi niente Sare L'ho visto vogliosi Andare A mangiarli Io ho fame Infame Ok, ma sono solo le sei e un quarto Io ho una fame Per tipo dieci di sera Bene, mentre i bianchi e i rosa gioca Allegramente Vai dai blu No, ma i blu sono Gli ho già tolti Ah GG Allora i rossi sono accanto ai blu Qui c'è qualcosa di incredibile Un'ora e mezza Penso di a... Gabbo, niente incredibile come una potesta al contrario Ma va Io canto così male che manco sia come... Non so, per ironizzare Oh, ciao Rosso Ho l'infante Rosso Non distriggio Rosso Gli acqua non bardano, ma sul serio Rosso Torna qui Deve andare a fare le kill E' 10 minuti che ti inseguo Nubo No Ah E' pure cattivo Ah Ah Sali, sali, sali Allora viene da salire Perfetto Cacchio ma non gli buffa Noi infatti Gli avessi ne sono entrata Andiamo indietro Aspettando Sto aspettando Non mi ha visto Faccio una kill easy qua Ok, ora mi ha visto Ciao Ok, ho fatto una kill easy Mi prendo un piccone Ora vado a fargli il letto Quindi Gabbo, barda Ciao facendo Sì, nell'aria Sono 10 di ferro Poi prendono un piccone Io ho appena come l'altro Sì, 10 di ferro Quindi ho la vado e mi ucciso No, Gabbo no Iupitupitù E' il mio momento di gloria Il mio mood Oh, cosa? Ho finito i blocchi No, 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 Gabbo No, sta piazzando del legno No Quanto Ah, l'ho ucciso No, no, Gabbo Gabbo, mi ha narato Sto sono, come Yeah Yeah, boys Isha boys, John Dobbiamo venireci Oh, è finito di venire qui Sono i miei diamanti Gabbo non uccida Gabbo non uccida Non è perché se il blu Puoi avere diamanti Dovevi soltanto Tenerlo occupato Mentre io Andavo Nooo Eh, era lì che mi picchiava Nooo Sono qui Gabbo Ah sì, ci compriamo TNT Andiamo Sono insieme a 4 di oro Io c'ho io Io c'ho io Io c'ho io Leza Vieni con me Eh, forse No, no, vieni, vieni, vieni Ti seguo Ti seguo a ruota A ruota Sei una persona Malvagissima, sei Leza Sei una persona schifosa E stavolta, signore e signore Oppure dei blocchi Attenzione Scherzo, ok Non mi stanno guardando You don't need block If they don't look at you You li pick you Fatto Cosa scappi? Dove vai? Sto scappando sul tetto Fatto No, lo volevo io Nooo Non puoi sempre chiedere Sempre a tutti tu E questo chi te l'ha detto? Babbo Natale Vabbè Vabbè Ah, se lo dice lui Va bene tutto Ma sei Ma fai schifo Fai Mi hai veramente Buildato sulla testa Mi hai buildato la testa Anche i rossi Sono senza letto Non riesco a fare Non ci faccio A caso al colore Sfigati Ok Mi sento un po' meglio Ma i grigi sono I grigi sono stupidi Dove sono i grigi? Nell'alorisola Bella battuta Ma toglie 92 Ma toglie 92 Questa spada Aveva sharpness 9 Credo che No Ci sono quasi Noo C'è Ci sono più Ci sono più I bianchi I bianchi Grigi E verdi Con il letto Infatti io sto andando in avana scoperta Dai Dai bianchi Stai andando in avana E tu Sì Sì E tu Sì Cattivo Ucciso Allora Sì Ma qua bisogna Chi è quello che ha strutturato questa mappa Cioè Bisogna mettere dei punteggi I verdi I verdi sono tanto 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 cattivi Del tipo che c'hanno un sacco di handstorm I verdi I bianchi invece hanno solo legno I grigi non hanno niente Really? No Hanno la lana Perché sono due Perché noi siamo Perché non abbiamo una sega Manconese per questo Oh non abbiamo Le handstorm Non dire Sì D'abbio Non essere cattivo Per te stesso Cos'è questo Tintin Che sta uccidendo i miei po' Il rumore Della tua sanità mentale Che svanisce Gabbo Sono pronto Aspetta Sì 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 Tu non hai visto niente Porchio Perché ho fatto tutto Tranne una spada decente Vabbè Vabbè Ho sciolto Ma chissera No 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 Mi ha aperto Mi ha proprio asfaltato Ma perché Perché i rosa hanno scritto Ai Ai bianchi Ok I grigi Non hanno scappo Te lo dico subito Perfetto Io credo in te Nel prosciutto Mio Credo nelle favole Ma tu Tu vivi Nel favole Che sei la mia principessa No Non è ricordi l'orco cattivo Quello stupido No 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 Calma Che cosa sono questi versi Distrugaletti Oh Oh C'è un gioco Uno Sti versi Ambigui Eh Qua Non è solo un gioco Eli E la vita vera Io piazzo così tanta Aniston Che non la trovo Ti ho detto che c'è Jesse Ciao ma Ciao Gabbo Addio Il letto dei bianchi Siamo gli unici con il letto No ci sono ancora i grena Ok vado a picchiare Vado a attaccare Il letto dei bianchi Bravo Tu vuoi Io prendo il tenutile Andiamo a vedere come stiamo Almeno questa la dobbiamo vincere Perché È l'ultimo partitale Poi metto la partita che ho tolto Dalla puntata scorsa Sì Sì Se non la vincere Ne facciamo l'altra Manca un bianco Manca un bianco la pelle Vabbè Lascialo Vabbè Io inizio ad attaccare Rissa con questo Ma ciao piccolo blu Cucciolo Piccolo blu No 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 Poi malissimo Era spada in ferro Un brutto a canna No sono morto Un grigetto Ciao Come stai? Sì sono io quello che ti ho dato il letto Ci vediamo eh bello Ciao Ciao No Un bianco Ehi Ciao sti Come stai? Oh ma tu non prendi no? Piccolo piccolo Mi hai fatto fuori la final Vabbè non giusto la final Tipo quando non l'ha più il letto Non sono più abituato a queste cose Gabbo Ma quale ho deciso? Un bianco Un grigio E un blu No Non dicevo quale Ok no Perché l'altro è ancora nella sua isola Perché quello lì Accalava da far schifo io Aspetta sto andando Ogni nuovo ad attaccarmi Rissa con questo Mi verdi come sono messi No Ok Ok Ecco come sono messi i verdi Ma non gli hai i verdi Ma dove mai ha fatto un ponte lunghissimo Ci crede ci ho preso Dico che io odio i verdi Schifo che è una bestia Beh io prima non li amavo di sicuro Però Perché hai preso Ah no Miner Non è mining fatica Io Dovessi vedere quanto Cosa ci prendo Prendo due E' un golem Ma pure l'antornetto E' il ponte Eh figura Ti chiamano i scemi Gabbo Forse ti hanno Forse ti hanno No non è vero Non ti hanno visto Questi qua sono mongoli Io che sono invisibile Io che sono invisibile Non ci credo Quanto facciamo possiamo far schifo Ma l'altro è scappato e morto Costa due smeraldi Usa la bussola qui Non lo so Chissà dov'è quel ragazzo Non lo so Prendo ancora uno smeraldo Ma do Questo qua che abbiamo ucciso Aveva tanta di quella roba Ah c'ho il gesso Ah cosa sei il rollo È un rollo Ok lo vedo Sto al centro Sto andando E dai che la vinciamo Buonasera Senta io ora sto Oh mi ci vediamo Sì però torna Lei a casa Ma non lo so Ma è stato paradeggiato O Eh guarda Io ho avuto O che ho avuto O che ho avuto Io lo sto inseguendo Nella base di blu Non so cosa faccio Credo sia impazzito Sta costruendo un brilla Io che cosa sta facendo Guardalo Io ho messo Un altro livello di protection Così devi farlo Che mi fai Sei più corazzata Sì ma guarda Sto usando tipo tutti i suoi blocchi E non so dove sei Dove chiedetto dai blu Sì Siamo nella base di blu Se compro una fireball Lucci Ok ho la fireball Ora devo solo centrarla Quanto in alto è? Perfetto Dai ma quello che è Ho fatto l'hanston L'ho preso Abbiamo vinto Non ci credo Ciao io Ciao zoom Attenzione L'al Qualcuno ha scritto l'al Quindi ragazzi Il video si conclude qua Io ringrazio Nio Gab Per aver partecipato al video Che sta uscendo Che sembra Il cucciolo di alien Che esce fuori Dalle sue vittime Ok Io vi invito a passare Sul suo profilo di instagram Che trovate in descrizione Non anche sul profilo di instagram Mio e degli altri Vi invito a lasciare like Iscrivetevi al canale Per nuovi video Gabbo mi sta uscurando Ecco Da Jayce è tutto Ciao A tutti Ciao Bella Ciao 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 Ciao